Ciao a tutti, sono felice di essere anche oggi il vostro coach. Oggi parleremo del rovescio a due mani, quindi il rovescio eseguito con due mani. Ci sono due tipi di preparazione, la preparazione lineare e la preparazione circolare. La cosa importante è che la racchetta arrivi dietro in alto sia con la preparazione lineare che con la preparazione circolare. Come in tutti i colpi ci sono tre fasi: fasi di preparazione, fasi di accelerazione e il finale del movimento. Iniziamo con la fase di preparazione. La fase di preparazione, come abbiamo detto, si fa in due modi. La preparazione del rovescio a due mani si fa in due modi: lineare o circolare. Quindi iniziamo la preparazione sulla gamba non dominante, dopodiché ci si deve appoggiare sulla gamba dominante, disallineando sempre le spalle alle anche, le spalle alle anche. Cioè questo, preparazione, e ho disallineato, guardate le anche e guardate le spalle, sia nella preparazione lineare che la preparazione circolare. Questa è la cosa più importante nella preparazione: il disallineamento delle spalle alle anche. Questo disallineamento ci creerà dopo tanta fluidità, tanta velocità di racchetta, tanta forza elastica. Un'altra cosa importante nella fase di preparazione, altrettanto importante come il disallineamento, è di portare il gomito dominante, il gomito mio destro, più dietro al fianco. Guardate, così non basta. Quando disallineo, vedete, il gomito destro è più dietro del fianco destro, quindi il gomito dominante è più dietro del fianco dominante. La fase di accelerazione comincia con la rotazione delle anche, quindi noi stiamo a questo punto, disallineamento delle spalle alle anche, gomito dominante dietro al fianco. Da qui la prima cosa che si deve fare è di ruotare, di iniziare a ruotare le anche, lasciando tutto indietro, quindi la racchetta e le braccia. Guardate, in questo modo si trasferisce il peso del corpo sulla gamba dominante, quindi in avanti. Ok, più la racchetta sta indietro, più la racchetta ritarda mentre rotiamo le anche, più forza elastica creeremo durante la fase di accelerazione. Quindi quando iniziamo a ruotare le anche, lasciamo la testa, racchetta e le braccia indietro, ma cosa accade? Ruoto le anche e la testa racchetta comincia a cadere. Un'altra cosa importante è la flessione del polso, quindi il polso si deve flettere verso il basso. Quindi la rotazione delle anche a seconda delle gambe quando inizia? Inizia mentre noi saliamo. Allora, nella fase di preparazione dobbiamo finire sempre con le gambe flesse, col peso del tronco leggermente più in avanti sulla gamba dominante.
Mentre ci alziamo, cominciamo a ruotare le anche e per l'inerzia la testa a racchetta deve scendere e il polso destro si deve flettere. Sempre come in ogni colpo, non stringete la racchetta molto forte, che va stretta in automatico per l'inerzia durante la fase di accelerazione. Da qui, stiamo qui, la testa a racchetta deve salire e comincerà a salire addrizzando il polso destro, il polso dominante. Quindi non devo andare così, ma devo andare così. Quindi sin dalla fine della rotazione delle anche comincio ad addrizzare il polso e ad andare con la mano sinistra, con la mano dominante, non dominante, da dietro in avanti. Questo, rotazione delle anche, man mano sinistra. Dopodiché la testa a racchetta deve superare l'impatto con la palla. Guardate, in questo caso la mano non dominante è arrivata da dietro in avanti alla mano dominante. La testa a racchetta comincia a muoversi poco prima dell'impatto, quindi l'impatto avverrà durante la salita della testa a racchetta. Vi faccio vedere. Il finale dovrebbe essere questo, con la testa a racchetta indietro e anche leggermente verso il basso. Questo e questo. Quindi come vedete il gomito non dominante deve essere rivolto in avanti. Grazie per la vostra attenzione, spero che vi è piaciuto questo video. Se non avete già fatto, iscrivetevi al nostro canale YouTube Metodo Easy Tennis Play, mettete un mi piace al video e commentate anche, e ci vediamo al prossimo video. Ciao!